Salve a tutti e bentornati in questo nuovo tutorial e ragazzi in questo nuovo video un breve tutorial ti spiego come modificare la lingua a un gioco. Ovviamente se è un gioco non comprato puoi sempre cambiare la lingua attraverso il file steam-emo e cambierai i sottotitoli. La lingua non lo so, se c'è la lingua nel gioco ma non riesci a trovarla puoi sempre settarla attraverso il file steam-emo. Quindi andiamo nel percorso file del nostro gioco in questione, io ho dovuto censurare così questo gioco per non beccarmi problemi con youtube, quindi quello che ci interessa è andare nella sua cartella, andare nel percorso file e modificare così il file steam-emo. Andiamo nella sua cartella, vado su game, scendiamo fino a giù fino a trovare il file, eccolo qua. Ci clicco sopra e come puoi vedere scendiamo fino a giù fino a trovare language, questo qua. E qui ci sarà English, tedesco, spagnolo, quindi per esempio al posto di English scrivi Italian. Oppure se è tedesco, Germany, French mi sembra così, oppure Russian, se era così, oppure un'altra, Spanish, Spanish, ok. Ok, metto Italian, tutto piccolo e poi fai salva e chiudi tutto. Se questo video ti è stato utilissimo io ti consiglio di iscriverti, attivare la campanellina e di lasciare un like. E noi ci vediamo ad un prossimo tutorial. Ciao!